Blue Bloopies, Blue Bloopies, Blue Bloopies, arriva le ladies, Blue Bloopies, per aiutarle Mermaid, dobbiamo salvare il mondo sottomarino, ci riusciremo con le perle speciali, Pentaclus no, non ci potrà fermare, Blue Bloopies, inizia l'avventura! Blue Bloopies! L'infallibile piano di Pentaclus Che splendida giornata, il mare è fresco e perfettamente salato! Proviamo a sentire le altre! Sì, mi sembra un'ottima idea! Dolly, se ti muovi così non riesco a ritrarti! Ok, ma tu fammi carina! Ciao, siamo arrivate! Che giornata frizzante, anche le alghe brillano! Non lo so, avverto come una strana sensazione! Dobbiamo stare allerta, Pentaclus brama ancora la perla! Sta tranquilla, Aurora, presidieremo l'ingresso del mondo delle Feris! Non ci faremo trovare impreparate! Sì! Qui è tutto sotto controllo, passo! Ricevuto! Anche la mia posizione, confermo! La perla sarà mia! Carpiato all'indietro con avvitamento! Ah, avvitamento all'indietro con carpiato! Adesso le faccio vedere io! Sveglia, dormiglione! Ci sono un sacco di cose da fare! Oltre a proteggere la perla della luce, dobbiamo anche prenderci cura di tutto il mare! Voglio contare i pesciolini! E io le alghe viola! Io voglio dormire! Ho in mente un piano geniale! Se la perla rimanesse incostodita, potrei rubarla! Non mi prendi! Non credi! Vedremo! Chi ha spento la luce? Perché non giochiamo a nascondino? Sono sicura che non ci troveranno mai! Sì, che bella idea! Ottimo! Allora giochiamo! Ehi, qualcuno mi ha spinto! Non io! Nella grotta! Piuttosto, ho sentito qualcosa di appiccicoso! Eri tu, Oppy? Vediamo quanto tempo ci mettono le Faerys per venire a salvare i loro amici! L'area a nord è sicura! Anche quella al sud! Tutto a posto anche qui! C'è un po' troppo silenzio in giro! Niente bolle! Niente animaletti! Niente shellis! Dove sono le shellis? Dobbiamo informare le Faerys! Non riusciamo a trovare gli animaletti e le shellis! Sono scomparsi! Dietro c'è sicuramente Tentaclus! Dove saranno? Dobbiamo trovarli! La sfera non può restare incustodita! La terrò d'occhio io! Fa' attenzione! Torniamo presto! Mi sto annoiando! Anch'io! Ma quando ci mettono a trovarci? Non ci batte nessuno in questo gioco! Uno, due, cinque, otto! Evviva! La perla è da sola! Nika! Brigitte! Jay! Zerpes! Oddi! Piccola perla! Dove ti nascondi? Vieni da papà! No! Tentaclus è qui! Devo proteggere la perla! Cos'è quella luce? Non è possibile! Fuori dal nostro mondo! Cosa? Come fate ad essere qui? Vi ho viste andare via! Invece no! E non la passerà, Alicia! No, è un trucco! Sei una sola! La perla è mia! Zerpes, ti sei addormentato? Scusa, ma senza luce... Sallis! Zerpes! Dove siete? Non fare rumore! Mi sembra di sentire qualcosa! Siete voi? Così ci troverò! Ma non voglio più giocare a nascondino! Sì, sono loro! Spostiamo questa roccia! Quanta luce! Chi ha degli occhiali da sole? Quindi, a cosa giochiamo? Non era un gioco! Era una trappola di tentaclus! Oh no! Aurora è rimasta da sola! Presto! Non importa quante copie ci siano! Riuscirò a scoprire chi è quella vera! Ti ha presa! Dove sono le tue amiche? Non mi fai paura! E poi io non sono sola! Era un piano infallibile! Ma le tornerò! Ci hai salvati, Aurora! Amiche, che è successo? La perla della luce ci è andato molto vicino! Dobbiamo sottrarre a tentaclus la perla dell'oscurità! Dobbiamo inventarci un piano! Domani sconfiggeremo tentaclus!